va serenata celeste, qui c'è un ragazzo daltonico che sta partecipando, è un fan di Claudio Villa, vestito in rosa, Roberto Satic, Satic che fai qui? Sono venuti a trovarti, anche perché speri di andare a finire in alto e inizio di paredi, sei partito bene, speriamo di non arrivare male, comunque dopo una serata gialla, l'insegna di bandiera gialla, volevo dire un'estate con mille ringraziamenti al mio amico Red Roni, al mio amico Ballandi, ciao, sei venuto chi per ringraziare? Un salutino così, siamo in diretta, già in diretta? No, qui siamo in semi diretta, ah in semi, allora in metà in metà, sputiamo in semi e siamo in diretta, via, possiamo andare via tranquilli, tu con la tua chitarra come mai questo repertorio di Viliano? Ma perché c'è un ritorno, c'è un riflusso, allora adesso siamo agli anni 60, io già sono arrivato ai 40 perché prevedo le mode e quindi già mi devo fare all'insegna di Luna Rossa, bandiera gialla o blu, bandiera gialla così, Forza Roma e via così, e siamo pronti tutti, certo che come si ricorderanno questi anni 80 secondo te? Bobby. Ma secondo me è come gli anni 60, e così gli 80 ve l'hanno ricordati nel 2000. Ma secondo me è per economia, è così uno ha un ricordo solo, ricordi i 60 e va avanti. Anni 60 e poi basta, ma invece scherzi a parte, erano anni faulosi, erano anni belli, io e te c'eravamo, c'eravamo, eravamo due ragazzi, un po' più giovani, io ero giovanissimo, tu già ti truccavi, mi ricordo. Io già avevo i miei 50 anni. Ti truccavi molto allora? Ma sì, ho fatto una volta solo all'errore di truccarmi pesantemente e poi come ho spiegato anche a bandiera gialla. Ah, l'hai spiegato anche lì. Potevi ricominciare ma? Ma allora perché sei venuto qui? Io veramente, data l'entrata nella superclassifica, sei venuto. Sono venuto con il cuore trepidante e felice, sperando di salire, salire, salire. Beh ma so che ti sei dato da fare per rimanere nel giro, hai fatto anche il corista di Reitano, mi risulta. È vero? No, ho composto la canzone per Mino. Come fa? Che la robina lì? Che la robina lì? Innamorarsi è stato facile. Poi ti sei fatto doppiare da Reitano. No, no, io l'ho seguito spiritualmente perché Mino è un amico e merita un grande successo perché ha una voce incredibile. Ma quella lacrima sul viso te l'avevi prestata lui? Beh, ce la siamo prestata varie volte perché piangevamo parecchio negli anni 60, però piangevamo per gioia perché il pubblico ci voleva bene, perché il pubblico ci aiutava e noi ci commuovevamo. Il pubblico è sempre stato buono. Adesso magari qualche volta si piange, magari perché si stanno facendo problemi. Siamo sempre in semidiretta e comportati da ragazzo educato. Per carità. Insomma, la tua età dovresti anche mettere un po' la testa a partito. Non so a quale partito, comunque tu metti la partito che funziona. Ti sono messo in rosa? Così sto un po' riuscito. Ti vedo un po' così. C'è un rosso e il bianco. Tra il rosso e il bianco sta di là. E il rosa. Senti, straniero, tra le nuvole, tra le stelle, dove sei tu? Io sono seduto vicino a te, sto benissimo. È il massimo che uno possa aspirare di questi tempi così. Devo dirti che io ho passato l'estate e non riuscivo a trovare il disco. È andato a ruba. Forse perché... Ce n'era un tir, non ci sono tutti quanti i dischi esauriti, ma forse perché erano chiuse i negozi. A negozi chiusi, lui va fortissimo. Adesso che hanno riaperto i negozi. Straniero, Bobbi Solo, siate felici con Bandiera Gialla. Ok. Uno straniero fra le stelle Mi sentirei lontano da te Ho ancora i segni sulla pelle Ma non si è spenta la voglia che in me È così, è così Io ti lascio e vado in cerca di te È così Vivo così Più ci penso e più non trovo il perché Chi cambierà il destino che ha Non ha niente più di me È così Proprio così È così È così Così Fra le stelle Mi sentirei lontano da te Mi sentirei lontano da te È così È così Uno straniero fra le stelle È così Io ti lascio e vado in cerca di te È così Di cosa Di cosa Mi sentirei lontano da te Mi sentirei lontano da te Ma non si è spinta la voglia che in me È così Un straniero fra le stelle Mi sentirei lontano da te Grazie.